L'Olimpia Sì Ah Boks Che non ha sputtato l'ondano? Dove? Cosa facciamo? O così, così Oh tu lì qua andiamo a vestire merda Mamma quanto fai schifo Mamma Ma vuoi farci rungire le ghebbi? Sì Sì Buona buona Sì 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 E' il figlio! E' il ciotto abbastone! Più forte! E' più forte! E' più forte! Scusa! Ma tu... Non sei visto sputtare? No, ma chi è fratto? Ma come va? Io sono Pino! Non sei io che è Pasqua, che tu hai da sputtare! Chi è fratto? Io non faccio mai ancora di sputtare! Io è fratto, ma ti sputtare! Chi è fratto? Ma come va? Ma gli è visto Pino! Pino l'Australiano! Che cosa hai fatto? Vuoi otto sottili migli a sputtare? Ah, hai visto il fratto? E' un agro in Pasqua! Ma che non sei tu? Io sono i miei palazzi già sputtati! Cominciamo! Cominciamo! Ho ricordato! Più forte! Sempre più forte! Sì, sì! Forte, forte! Forte! Pff! Vai, io! I cagacchi! Vai via! Vai via! No, no! No, no! È forte, forte! È forte, forte! Come va? Ma un caccia a vaccia sputtando il suo male. Ma che tira? tanti anni di allenamento, tanti anni di allenamento costante esperienza con le ferie la ragga, la ragga, la ragga si sente che tocca, tocca si sente a bocca che cazzo mi reso tu sei, tu sei su casa tu sei, tu sei un po' merda un po' merda Adesso leggiamo la gara dei primi, vediamo questo re già più, forte, corso, corso! Io mi presento, sono Giorgio, in precedenza diciamo che mi mettevano sempre alle corso, ma adesso faccio giusto un bombadone, sentate la coscia! Buonasera, io sono Pariuccio. No, ma stupi, come dire, sport! Salve, si ricorda di me? Grazie se no! Fino viena qua? E' su tutto! Ma va, va, oltre a essere un maestro, un maestro di donne, un maestro di spunti, un maestro di lutto, riesco anche a scorreggiare! Buonasera, non mi sento! Grazie! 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 Scusatemi, ma scusatemi, ma ho, per esempio una cosa, come per esempio i più forti lutto, quello d'uunto, io ho ragazzo lutto! Come va? Come, come, come? Come sono? Vittorio, se uno viene il civico del balcone, tu puoi! Allora, non è beppo la castagna! Grazie, grazie! E tu altro e altri sporti che ci vuoi, avendo la gara di spirit e tu spunti! Ciao! Vieni! Grazie! Voglio dire! Se tu vogliono, non c'è una peglota! Un zoo atleta! Un zoo forte, forte, forte! Sai quanto è? Ti hai ragione! Ti hai ragione! Un zoo forte! Ti hai ragione! Un zoo forte! Un zooパ vinto! Dio tutti voi! Non sei ci say la cassa Non sono nessuno o quei li festevo! non ho capito il poffetto non ho capito non ho capito non ho capito 399 400 usaci cagli porchi si vince o un bier libera non ho capito non ho capito se vince se vince non è che vince ormai è morto non mi ringrazio ma per quanto faccio scuola libera, affinuro io ho messato attacca che sta attivando sia del banco che sa grazie io ho sentato che è andato un po' il tuo scomato io ho sentato che è andato un po' la stagione, scomato al bacio no, no, no che ne capo me non c'è risciuto anche qui non c'è ma non c'è ma non c'è ma tu c'è il giabarco non te lo dirò mai ma tu c'è il giabarco non te lo dirò mai e ricordati che te non puoi morire e anche tu deve arrivare voglio, hai portato lo spumante che cazzo è successo? voglio che cazzo è successo? oh che è successo? oh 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 che sento vai male dove è fare due di male erano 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 A tu gatti, a tu gatti, a tu gatti, a tu gatti! mi chiu... adesso vada a più che cazzo ha fatto? sono giro il cazzo o un ammazzo? non ammazzare la figlia adesso ci sta adesso ci sta adesso vuoi adesso guarda ma che succede? la figlia con la giro il cazzo o un ammazzato? vada a più Ah! Ah! Eh, senta qua. Come cazzo ti diamo tu? Mafiosetto della miglia che ha fatto sassaggio giù, giù. Arriverà anche la tua ora. Hai capito, sì o no? Ma non ti spiegherò il fatto. Pronto, 118. Ci sono quattro cadaveri in via dei balconi numero 6. Io ti ricogliete. Che cazzo è! Oh, che cazzo è! Ah, che cazzo è! Accentura, madonna, sì. Che cazzo è? Ma non... Gesù è il fatto che non ti smagli, no, non ti sgatti i pa... che città è il fatto che non ti senti la tua ora. Ah, come cazzo hai, va come cazzo. E che cazzo hai detto? Ti sono andato a portare una buona notizia. Lo sai che tutti quei tuoi atleti che avevi trovato sono molti Però io conosco qualcuno che vale più di tutti quelli messi insieme E chi è? Chi è? Allora che su questo si chiama Mazzano Salimano e lo puoi trovare il 3 dicembre a Gil Traverna a mezzanotte Ah si? Ma che è forte? È forte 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 Il 3 dicembre a Gil Traverna Augurio di notte! Pro 228 ci sono 3 cadavri 4 No! Ma non c'è? Ma non c'è niente a fare C'è qualcuno che ha toccato la città Ma ricordate una cosa Questa c'è cemina Ora scatta E' bucciato il culo No c'è niente Ma ingegnare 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 Un saluto, un lavoro salimano, un lavoro Un lavoro Caro Matteo ti sei fatto vecchio Ciò sta nell'inizio della vecchiaia Cominciati a lavorare Vuoi pure dici se fai l'altro mai Io no Voglio Sto guardando anche il per favore Come io non hai guardato Come io non hai guardato